La Scala dei Turchi si sbriciola, centinaia di massi sono venuti giù durante il maltempo degli scorsi giorni. I detriti di Marna sono collassati sui gradoni naturali della maestosa scogliera di Realmonte. È la denuncia dell'Associazione Mare Amico di Agrigento. La causa di quanto è accaduto è da ricercare nell'eccessiva cementificazione che è avvenuta nel tempo a monte della Scala dei Turchi. Sono state deviate le acque meteoriche e questo è il risultato, ma anche l'eccessivo sfruttamento antropico di una Marna che è fragile di suo. È necessario avere un progetto per il futuro della Scala dei Turchi e con il contingentamento delle entrate. La Scala dei Turchi si sta sciogliendo come neve al sole, ad accorgersene è solo Mare Amico. Ormai sono anni che l'associazione documenta lo stato di abbandono di questo luogo candidato a patrimonio dell'UNESCO. Solo alcuni mesi fa la Scala dei Turchi era stata riaperta alla fruizione dopo il crollo del lato est, ripristinato con un'opera di disgaggio finanziata dalla regione siciliana. Il gran numero di turisti che la frequentano non sono consapevoli del pericolo che corrono, quindi secondo Mare Amico occorre un'operazione di responsabilità. Va interdetto il versante ovest che si affaccia sul Lido Rossello ed urge una programmazione e una seria gestione del sito con il contingentamento delle presenze. La Scala dei Turchi richiama ogni anno centinaia di migliaia di visitatori, con un riverbero importante sull'aspetto turistico e di conseguenza economico del territorio. Merita dunque la giusta attenzione.